Ascoltiamo la confessione di un compagno d'inferno. O sposo divino mio Signore, non rifiutare la confessione della più triste fra le tue ancelle. Sono perduta, sono ubriaca, sono impura, sono schiava dello sposo infernale, di colui che ha perduto le vergini folli. E quel demonio, proprio lui, non è un fantasma, non è un'allucinazione, ma io che ho perduto il senno, io che sono dannata e morta per il mondo, come descriverlo? Non so più neanche parlare, sono in lutto, piango, ho paura. Ero vedova, ero davvero seria un tempo. Poi lui era quasi un fanciullo. Le sue delicatezze misteriose mi avevano sedotta. Ho dimenticato ogni mio umano dovere per seguirlo. Che vita! La vera vita è assente. Noi non siamo al mondo. Povera anima, dice: non amo le donne. L'amore è da reinventare. Loro non vogliono altro che una posizione sicura. Raggiunto questo traguardo, cuore e bellezza vengono messi da parte. Rimane solo un freddo, sprezzante disdegno, alimento del matrimonio. E altre volte lui delira. Sono di una razza remota. I miei avi erano scandinavi, si foravano il costato, bevevano il proprio sangue. Mi farò tagli per tutto il corpo, mi tatuerò, voglio diventare schifoso come un mongolo. La mia ricchezza la vorrei dappertutto chiazzata di sangue. Molte notti, quando il suo demone mi avvinghiava, rotolavamo per terra, lottando fino allo sfinimento, oppure si appostava nelle strade per spaventarmi a morte. Oh, i giorni in cui camminava con l'aria del delitto negli occhi. Talvolta egli parla della morte che fa pentire, degli sventurati che esistono in tutto il mondo, dei lavori penosi, delle partenze che straziano i cuori. Nelle bettole dove ci ubriacavamo, piangeva, considerando quelli che ci stavano intorno bestiame della miseria che la vita presto avrebbe macellato. Rialzava da terra gli ubriachi, aveva la pietà di una madre cattiva per i bambini. Andava in giro con la grazia di una fanciullina al catechismo. Dopo una penetrante carezza mi diceva: come ti sembrerà strano quando non ci sarò più ciò che hai passato, quando non avrai più le mie braccia sotto il collo, nel mio cuore per il tuo riposo, né questa bocca sui tuoi occhi, perché bisognerà che me ne vada molto lontano un giorno. Ah, non sono mai stata gelosa di lui, ma non mi lascerà, credo. Che ne sarebbe di lui? Non ha alcuna conoscenza, non lavorerà mai, vuol vivere da sonnambulo. Ogni tanto mi dimentico la miseria in cui sono caduta. Lui mi renderà forte, viaggeremo, cacceremo nei deserti, dormiremo sul selciato di città sconosciute, senza pensieri, senza sofferenze. Ah, se mi spiegasse le sue tristezze, le capirei meglio del suo scherno. Mi aggredisce, passa ore e ore a farmi vergognare di tutto ciò che ho potuto commuovermi al mondo e si sdegna se piango. Ah, se fosse meno selvatico, ma anche la sua dolcezza è mortale. Forse un giorno sparirà meravigliosamente, ma occorre che io lo sappia se deve risalire a un suo cielo perché io possa seguire l'ascensione del mio piccolo amico.